Dopo aver beccato il plagio degli Eiffel 65 al Festival di Sanremo Dopo aver scoperto che la canzone che hanno portato al Festival non è altro che la copia di una sigla storica di un cartone animato giapponese Lo Zodi 105 Lo Zodi 105 Vi regala le puntate originali del cartone animato più amato da Jung-Sung Troi, Iomo Sukulibeg, Minchino Minculo e Suga Statega Il mitico Makegazurobo Il mitico Makegazurobo In lingua originale Effetti speciali mai visti Sceni inedite di robot che praticano il Kama Sutra tra di loro E violenti immagini di robot omosessuali Saranno protagoniste di Makegazurobo Makegazurobo Solo lo Zodi 10 Ma è cagato